Buongiorno. Ehi, buongiorno, vieni. Buongiorno. Ehi, Giuseppe, sei subito il solito dottore, dai. Grazie. Ah, oggi apre la fiera in città. E pare che si aspetti più di 10.000 visitatori. Il presidente arriverà verso le 11. Ha già pronto il discorso di apertura. Sì, infatti. L'occupazione quest'anno è cresciuta del 3%. Le pensioni sono aumentate. Certo, il mezzogiorno è ancora un po' indietro. Sta giù, sta su. Però hanno stanziato decine di milioni per le piccole e medie imprese. Intanto c'è chi si spacca le chiappe per pagare le tasse, le rate delle auto, i studi per i nostri figli. I ricchi sempre più ricchi e i poveri sempre più poveri. Questo è il progresso. Non dirmelo, dottore. È vero, le pensioni sono aumentate, ma io dovrò lavorare altri 10 anni. Mica sono giovane come te, amico mio. Ma vedrà che il sistema alla fine autoimploderà. Tutti i banchieri, i giudici corrotti, avvocati, politici, globulari potenti. Arriverà la fine del loro mondo e ci sarà la Repubblica dei Poeti. Sarà un mondo tondo, non quadrato. Ma sarà verde. Allora, quanto mi devo? Facciamo la prossima volta, Dice sempre così e poi non mi fa pagare mai. Comunque, ci vedremo quando il sole passa, farà capolino tra le leggere nuvole del mattino. Oggi qualcuno ha chiesto di tacere, fortemente suggerito non parlare, per non stare a scomodare chi ha sudato le sue comodità. Io, dannata presunzione, vanto una vista migliore, vedo il mondo un po' più chiaro, occhiali da mano indosserò. Quello che vedo è un miraggio di un posto di nome oltre peggio. Come
come si permette di rubare un bambino indifeso? Vergogna, non c'è rispetto per nessuno. Ma va via, perché ho bavoso. Ma che stai a fare? Non mi metta le mani addosso, lei mi deve del rispetto. Ma non le ho fatto niente. Poco. Mio marito mi ha detto che ci sono dei vestiti di mio sicuro gradimento. Si accomodi pure. Grazie. Signore del Creato, ascolta la mia preghiera. Io, Mimì Milano, ti ringrazio per il cibo che anche oggi tu mi doni. Ti ringrazio per le giornate di sole, le grida di gioia dei bambini, per gli occhi spaventati delle tue piccole creature volanti. Ti ringrazio per i grandi uomini e le loro passioni. Ti ringrazio per Dante, Schopenhauer, i Beatles, Tolstoi, Picasso, Baudelaire, Andy Warhol, Mingus e tutti gli altri artisti e poeti che attraverso le loro opere ti sono stati vicini. Grazie perché anche oggi sono vivo e sono contento. Ehi, cane, ciappi. Bello cane. Mangi biscottino, mangi. Mangi. Bello ciappi. Bello. Bello ciappi. Dai, dai. Ciappi, dai, vieni. Che bello animale che sei, ciappi. Oramai siamo amici, vero? Bello ciappi. Che dolce che sei, ciappi. Ehi ciappi. Ehi ciappi, vieni. Baby, lui sembra Superman e io no. Baby, lui è come Ercole e come King Kong. Baby, lui è di un altro pianeta e senza criptonite presto te ne innamorerai. Baby, lui ha due spalle grandi come case in cui porta a letto le sue nuove spose. Baby, tu l'aspetterai, gli farei fare i porci comodi suoi, mentre ti chiedi come resto appeso al cielo. Resto a galla perché sono leggero, resto a galla perché sono leggero, ma di quella notte ricordo il salto nel buio ancora al vuoto, così potrai raccontare che non sono tanto fragile. Forza ragazzi, che oggi mi sento anche in forma. Ciappi, dimmi, da che
parte dire? Pensa a pensare da bene, che poi può essere mio figlio, eh? Oh. Benvenuto, vecchio Mimì! Gente di grandi firme, di occhiali e di camicia, gente di strane firme al reparto di ostetricia, gente che si impegna per ridarci la nostra pace, e gente che disegna un auto... Facciamo prima cosa bene, dai, grazie. Dai. Vediamo la tua salute, dai! Benvenuto, maestro. Tieni, la tua aranciata. Offre la casa. Grazie. Sulle spalle e l'ho portato nello spazio. Gli ho mostrato la terra da lontano, con i suoi mari, laghi e fiumi. Gli ho fatto contare le stelle della galassia. Abbiamo camminato insieme sulla lucente luna e ci siamo riparati gli occhi passando vicino al caldo sole. Poi l'ho poggiato sulla neve di Saturno e gli ho detto: ecco, hai visto l'infinito, ora dimenticherai tutto, ma ti prego, quando mi incontri per strada la prossima volta, ricordati almeno di me. Scusami, non volevo. Innamorare di me, ti farei soffrire troppo. Ma domani mi vediamo domani, se Dio vuole.
Ora te la diamo noi una bella lezione, straccioso! Un simpare che mi deve prestare per continuare passando! Trovati un lavoro, basta! Pure coglione al mio lavoratore! Ubriaco! Vattene! Va via, vita. Questa notte non è per te. Stanotte c'è un odore fetido di gas in tutta la sala delle narici. Stanotte il nero vince sul bianco. Il fuoco vince sull'acqua. I diavoli sugli angeli. E la morte sulla vita. Guarda, guarda, il solito barbone che è venuto ad insudiciare le nostre strade. Non ne posso più di loro. Più barboni girano e meno clienti entrano nel mio ristorante. Dicono che questo sia un quartiere pericoloso. Ora glielo faccio vedere io a questo stronzo. Vaffanculo, pezzo di merda. Sorridente,
come un amicone, Mimì. Era un compagno disponibile, anarchico vecchietto, col cranio scoperto, bruciato vivo a Piazza Umberto. Il vento fa volare ancora il suo cappello, come il vento mi sento suo fratello. Per me è ancora là, su quella panchina, gli hanno buttato addosso tanta benzina. Quanti uccellini avvelenati di mattina potessero cacare, sporcare le vetrine di questa lurida città assassina. Mimì, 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 bruciato vivo, bruciato e morto, come un barbone col suo cappotto, dormiva in piazza ma con rispetto, le sue parole erano di lotta, io veno anarchiche. Commercianti con la pelle dura, pronti ad arrangiare dalla spazzatura, invocano una città per loro più sicura, per fare affari in maniera duratura. Bruciano un barbone, nessuno l'ha saputo, il commercio garantito, questo orrore dimenticato. Mimì, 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 bruciato vivo, bruciato e morto, come un barbone col suo cappotto, dormiva in piazza ma con rispetto, le sue parole erano di lotta, io ero anarchico.